Musica Bella ragazzi qui Raptor e come vedete sono tornato su MW2 perchè ultimamente è l'unico gioco che mi sta dando Cioè stavo per dire mi sta dando filo da tolgere No è l'unico gioco che mi sta facendo veramente venire voglia di tornare a giocare a COD perchè Advanced Warfare me l'ha proprio fatta passare sinceramente Perchè oltre al fatto che mi devo riprendere anch'io la mira perchè non gioco da un casino Però mi fa proprio schifo Comunque Cosa volevo dirvi Ah si il 20 adesso non so quando è che carico sto video Però il 25 dovrebbe essere se non mi ricordo male Vengo al Games Week per la prima volta anch'io Quello di quest'anno naturalmente Non pensate poi quello dell'anno scorso E poi vediamo di col prossimo video di organizzare qualcosa Se perchè non ci sono mai stato non so com'è Però ci vedremo di fare magari qualche raduno Se ci verrà qualche iscritto che non siete proprio di giù Allora che non dovete fare migliaia di chilometri E allora guarda là ce n'è uno A parte il fatto che quel bastardo là si è sdraia Eccolo lì perfetto Io quasi quasi raga Merdalo in culo merdalo in culo Merdalo in culo merdalo Dietro la pianta lì così ma ti rendi conto di quanto sei cretino? Forse si eh Guardalo là Perfetto Cazzo ammazzo con due colpi Ammazzo con due colpi Kill con la Claymore Ma vai così allora Cazzo Gianluca Dai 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 Ce n'è un'altra ce n'è un'altra Scendere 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 Automaticamente bisogna scendere quando succede sta cosa Dietro Merda C'è già troppa gente C'è già troppa gente Non mi piace più Bella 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 Stavo sparando a un altro Minchia raga non mi ricordavo che si shottava così su sto gioco Ecco perché Facevano le multiple gli youtuber col cecchino Va bene Allora Dovrebbe mancarmene O una o due Io adesso vado in modalità camper No non ci credo È arrivato uno con la challenge Bella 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 L'ho tirato sopra Sono un testa di cazzo Uno l'ho preso Uno l'ho preso Uno l'ho preso Non so perché me lo sono tirato sopra Vediamo un po' Adesso c'è quel teschio di merda lì davanti Non vedo se passano i nemici Io mi chiedo ma perché me la devo camperare così Comunque raga per la prima volta in assoluto Ho trovato un hacker Perché è quello lì che ha schiacciato Selex O è infettato o è un hacker Che è un mio compagno di squadra Per la prima volta Non me l'aspettavo Adesso non so se andare A vedere su C Perché qualcuno sarà ancora su A Però Andiamo un po' Perché adesso quando non trovo le persone È una bruttissima cosa È una bruttissima cosa Perché non ho la più pallida idea Di dove cazzo possano camperare A parte quel faccia di merda giù là Là c'era un altro nemico Sdraiato con le gambe Perché ho sparato qualcosa per terra Che sembrava fosse una Claymore Però Non è esplosa Quindi automaticamente Era un nemico stronzo Allora Io direi di provare Andare a vedere Se c'è qualcuno Di qua Dalla parte di Alpha Senza morire Senza morire Adesso In questo momento Andiamo su Perfetto Me ne manca una Una sola E dovrei avere anch'io qualcosa Se non ho sbagliato a fare i conti Tipo come Arie O qualcosa del genere Adesso ragazzi Sto parlando un po' a vostra voce Perché se faccio la kill Ma vai a fare in culo Se faccio la kill Bastardo Se faccio la kill Sono in serie Quotidiana Dimmi che non vado giù Dimmi che non vado giù Vai Vai così Vai così Dai Stiamo qui Me ne fotte proprio un cazzo Sì lo so che uno c'ha line Il mio compagno di squadra Mi ha scritto che uno c'ha line Ma come se non lo sapevo Che c'avevano line Queste facce di merda Allora Io direi di spararla No Vicino dove sono io Sono un testa di cazzo Ah ok Tutti lì nella casa Va a fare in culo Uno l'ho ammazzato Sì però Ne mancherebbero un altro paio Due li ho ammazzati Dovrei farle tutte di fila Teoria E un po' se Qui Becco qualcosa Tre Eh dovrei farne Per prendere la nucleare Cazzo da tre Dovrei passare a setto otto No Forse undici Che cazzo dico Adesso mi tocca andare Di raffica A kimbo Ho preso un vector Ti prego Cambialo Cambialo Andiamo qui davanti Vediamo un po' se c'è qualche nemico stronzo Perfetto Campera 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 Fatti passare il rosso Fatti passare il rosso È lì L'ho visto L'ho visto L'ho visto Vaffanculo Lo sapevo Vabbè Pazienza Prossima volta Vedo di mettere Anche io Quel cazzo di Supporto aereo Invece della c130 Su una mappa Dove non si può fare Un cazzo Perché ci sono più edifici Che persone Andiamo avanti Lo stesso Così noi Allora Andiamo Lì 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 E uno Cerchiamo di ritornare in serie Di nuovo Due Tre Perfetto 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 E sono quattro Vai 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 Andiamo così noi Andiamo così E sono cinque E sono sei Andiamo di qui Già capito Già capito Scusate raga Se parlo poco Ma quando mi concentro Mamma mia Mamma mia Quel pezzo di merda Che non muore Fanculo Adesso sicuro Mi verranno a prendere Allora tutti lì Tutti qui Tutti qui Tutti qui Mamma mia Via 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 Dentro con le akimbo Dentro con le akimbo Dai Dai Dentro Dentro C'è più nessuno C'è più nessuno Vaffanculo Andiamo di qui Andiamo di qui Andiamo di qui Andiamo di qui Perfetto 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 Mamma mia Dai Su Ora raga Capite Perché sto gioco Qui Mi è sempre Piaciuto E mi piacerà Sempre Madonna Santissima Mi ha tirato Quella merda Il cecchino Tanto so già Che muoio Però io provo Gli tengo una trappola Così almeno Se arriva da dietro Gli rometto al culo Dovrei riuscire a capire Dove si sono piazzati Perché hanno preso alfa Perché hanno preso alfa Che dopo dura meno la partita Perché Perché l'hanno presa Andiamo a guardare un colpo Sulla Dentro la casetta qua Perché sicuro sono un po' Bastardo Allora Io adesso direi Di prendere la c130 E tirarla un attimo E riuscire a fare due kill Cazzo Qua Qua per forza Me lo sono ritrovato dietro Raga Ce l'ho dietro Che mi sta Mirando Porca puttana Ah no L'hanno ammazzato Che bello Non c'era qualcuno qua Uno l'ho preso Ok Allora Tiriamolo lì Lo vediamo qui Qui non prendo un cazzo Di nessuno però Che palle Che palle Che palle Madonna La c130 Sono andato a usare Ma vaffanculo Guardali qua Tutti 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 Solo due Vaffanculo Non finire la partita adesso Vaffanculo Non finire Non finire Non finire Che sono in serie Direi di scappare Ecco Ecco Vaffanculo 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 Vabbè Ho fatto la partita Mi ricorda di prima Comunque si Vaffanculo Che due coglioni L'ho provata Però è andata male Dovrebbe uscire Una mappa Non come questa Se la prossima volta Ne esce una un po' più bella Cioè adesso Vediamo la partita La mappa che esce Se esce un po' più carina La faccio Così almeno C'avete una bella Carica nucleare Dopo tre anni Quasi Che non faccio un video Di Mv2 E siamo tutti felici E contenti Perché porca puttana Adesso non c'ho più la mano Ma quando giocavo Che avevo la mano Nel senso che andavo a scuola Perché questo video Su Mv2 Ci giocavo solo Quando andavo a scuola Perché dopo Quando ho iniziato a lavorare Non c'ho più giocato Ma quando c'avevo la mano Ogni partita Ogni cazzo di partita Se non facevo Una carica nucleare Era quasi una doppia Perché O sono in vale di loro O qui l'hanno proprio fatto bene Proprio di Di mira Di mobilità E tutte le cose del genere Adesso non riesco E anche a parlare Perché mi sono caricato Allora Io raga Favela La faccio Quindi Lasciate un mi piace Lasciate tanti mi piace Se volete vedere Quello di Favela Così almeno Vedete una bella carica nucleare In live Spero di farla Naturalmente Noi ci vediamo Fra un paio di giorni Vedrete un po' Se Faccio qualche numero Su sta mappa qui O se Cambio Cambio idea Che poi magari Mi fanno il curo loro Comunque Iscrivetevi alla pagina di Facebook Se non siete ancora iscritti E noi ci vediamo Alla prossima Alla prossima